Salve a tutti ragazzi è da tantissimo che non faccio video ma oggi vi voglio far vedere uno scherzo incredibile ad anni di un mio carissimo amico che probabilmente da questo momento in poi non lo è più Praticamente ho stampato una multa finta con tanto di logo della mia città e ho compilato ovviamente tutti gli estremi della macchina del mio caro amico Poi ho aspettato che mettesse la macchina in doppia fila vicino al bar dove di solito stiamo e in questo modo ho iniziato lo scherzo, state a vedere Quella è la macchina del mio amico messa in seconda fila e io gli porto la multa finta Allora andiamo a farci due risate Ok la multa gliel'ho messa Allora andiamo a farci Non sono mai passati Mai Si affacciano come solito Si affacciano, sono stato fuori tutto il tempo Quando sei arrivato te hanno entrato, quando sei arrivato te Infatti a me non mi sembrava una multa Quando sei arrivato te, porca d***a Era fino a che mezzo Che cazzo stavo, è tanto rentato il mio amico Mi sta in bordello Ma devo solo lasciare come non lo viola Ora il cazzo ti ricordava e poi via E adesso io la porto questa sera un po' uzzia Ha strappoluto No Ma pure io l'ho messa un sacco di volte a fare Sì sì, ti passa, ti passa e sei vero E' fredda la macchina, non c'ho a camminare No, non c'ho a camminare Ma che cazzo ne ho Va bene Aspetta che faccio io Ma si vede uno scherzo Te l'ho stampato io Vabbè ragazzi il video è finito E' durato poco perché poi il mio amico Stava veramente sclerando E stava andando dai vigili Per cominciare a rosicargli contro Quindi per evitare qualche denuncia Ho dovuto per forza staccare prima lo scherzo E' durato il tempo che è durato Ma io spero che vi abbia strappato una risata E noi ci vediamo al prossimo video Ciao ragazzi, ciao!